sole che brilla, Sardegna che chiama, parliamo in famiglia o con chi ci ama, tra spiagge segrete e tuffi nel blu, con i Family Explorers l'estate sei tu. Di fianco alla scogliera di Capomanno, nella marina di San Veromilis, in un'area selvaggia e autentica, troviamo l'incantevole spiaggia di Samesalonga. Quest'anno nella parte meridionale possiamo trovare un sito di nidificazione della tartaruga caretta caretta. La spiaggia di Samesa è costituita da sabbia grossolana, con frammenti di conchiglie, che con un piccolo strofinamento non restano appiccicati al corpo umano. La spiaggia è divisa in due parti. La parte sud è più esposta alle onde che arrivano dirette dal mare. Invece, la parte nord è protetta da una tavola di pietra che arriva sino all'isolotto, appunto Samesalonga, significa la tavola lunga in dialetto sardo. In questo momento, data la carenza di chioschi, in questa spiaggia possiamo trovare due diverse attività itineranti, posizionate negli stalli dei vecchi chioschi.